Poesia nel silenzio di Chiara Domeniconi. Ascolta, non odo niente. Odo tutte le parole, la mia anima semplice, la mia mente libera. Odo il mare, il grande lago del mondo. Odo i miei limiti, sono amici. Odo l'infinito in me, è amico. Limite e infinito il silenzio unisce, in una pace che dice tutto quello che voglio sentire, in un frastuono affono che è forza di tutto ciò che posso fare.